Santo Onofrio non rispose, disse allora la terza: miserere di noi, Signore. E disse allora la bella: ecco pronto lo mio cuore. Se vol sangue a medicina, prendetelo dal cor mio, ma di questo ei non s'avveda. Ma di questo ei non s'addia. Subito il legno getta un ramo, getta un ramo dalla bocca, getta un ramo per ogni dito, Santo Onofrio è rinverdito. Oh Mila, e questo anche è un ceppo di noce. Rinverdirà, Mila, rinverdirà. Se vuol sangue a medicina, prendetelo dal cuor mio. Rinverdirà, Mila, rinverdirà. Ma di questo ei non s'avveda, ma di questo ei non s'addia. Oh, Mila, Mila, il miracolo ci assolva. L'angelo muto ci protegga ancora. Che per lui non m'adopro con i miei ferri, ma sì, m'adopro con l'anima in mano. E tu che cerchi là? Che hai perduto? Io raduno le schegge e le arderemo, e un granello d'incenso per ognuna. Affretta, Ligi, che il tempo sen viene. La luna di settembre è menomante e i pastori cominciano a partire. Chi verso Puglia va, chi verso Roma. E dove l'amor mio farà viaggio? Dove i farà viaggio gli sia entrata dinanzi e fonti d'acqua e non sia vento. E di me gli sovvenga quando annotta. Verso Roma farà viaggio Aligi. Andrà dove si va per tutte strade, con la sua mandra verso Roma grande, a pigliar perdonanza dal vicario di Cristo, Signor nostro, perché quegli è il pastore dei pastori. Non in terra di Puglia andrà Uguanno, ma a Nostra Donna della Schiavonia. Poi quest'angelo, come sia finito, ei lo caricherà sopra una mula e passo passo e se lo porterà. Affretta, affretta, che il tempo sen viene. Dalla cintola in giù l'angelo è preso ancor nel ceppo, i piedi ancor legati a nei nocchi, e le mani senza dita, e gli occhi si pareggian con la fronte. Indugiato ti sei a fargli l'ale penna per penna, ma volar non può. Cosma si sogna. Chissà che si sogna. Odi, odi il canto della compagnia che varca la montagna per andare, forse, a Santa Maria della Potenza, a Ligi, verso la tua terra, verso la tua casa dove la madre tua. E forse passerà poco discosto e la madre l'udrà. L'udrà Ornella, forse, e diranno: questi pellegrini scesero dagli stazzi dei pastori e alcun saluto non ci fu mandato. Perché tocchi dove il cuore duole? Mila, corro e li giungo sul cammino e copiego al crocifero che porti l'imbasciata. Ma come gli dirò? Gli dirai: buon crocifero, ti prego, se passi per il vallone di San Biagio, per la contrada detta l'Acquanova, domanda della casa di una donna chiamata Candia della Leonessa e fa sosta, che certo avrai da lei un boccaletto per ristoro e forse più altro avrai. Fa sosta e dille: il figlio Aligi ti saluta. E le sorelle con te anche. E vienda anche la sposa. E ti promette che discenderà per essere da te ribenedetto in pace,
prima della dipartita e t'assicura che io fu liberato ad ogni male periglio, liberato dalla falsa nemica ultimamente, e non sarà mai più cagione d'ira e non sarà mai più cagion di pianto alla madre, alla sposa, alle sorelle. Mila, qual vento ti combatte l'anima e te la volge? Un vento subito, un vento di paura. E ti si spegne la voce in bocca. E il sangue se ne va dalla tua faccia. Perché vuoi che mandi messaggio di menzogna alla mia madre? In verità ti parlo, fratel mio. Caro della sorella, quanto è vero che io non commisi fallo con te, ma stetti accesa come un cero dinanzi alla tua fede e fui lucente d'amore immacolato al tuo cospetto. In verità ti parlo e dico va, va sul cammino, cerca del crocifero e pregalo che porti il saluto di pace all'acqua nova. Venuta è l'ora della dipartita per la figlia di Iorio. E così sia. Nonna, tu svegliati, sollevati e vammi in cerca del lebro nero che il senno renda questa creatura. Non t'adirare. Aligi, e se t'adiri anche tu contro di me, come vivrò io fino a sera sotto il tuo calcagno? Il mio cuore non lo raccoglierò. Nella mia casa io non ritornerò se non con te. Con te, figlia di Iorio, Mila di Codra, mia per sacramento. Aligi. E passerò la soglia stessa ove fu posta la croce di cera. E un uomo v'apparì che sanguinava. E disse allora il figlio di quell'uomo: se il sangue è ingiusto, tu non puoi passare. Era di mezzodì, nella vigilia di Santo Giovanni. Era la mietitura, pace alla falce appesa alla parete, il grano si riposa nei granai, mentre il dolore seminato s'alza. Ma sai tu che ti condurrà per mano? Non lo sciogliere, no! Non lo sciogliere! Cosma, Cosma, che sogni? Di, che sogni? Che hai veduto? Di, che hai veduto? Spaventi si son volti verso a me. Io ho veduto, ma non devo dire. Ogni sogno che viene da Dio purgato sarà col fuoco prima d'esser detto. Io ho veduto e certo parlerò. Ma ch'io non usi indegnamente il nome dell'Iddio mio per giudicare quando la caligine è ancora sopra. Cosma, tu sei santo. Per tant'anni ti sei lavato con acque di neve, con l'acque che traboccano dai monti. Dissetato ti sei davanti al cielo. Oggi dormito hai nella mia caverna, sul vello della pecora mondato col solfo, perché l'incubo si sfugga. Nel tuo sonno hai veduto visioni. Lo sguardo del Signore è sopra te. Soccorrimi nel tuo intendimento. Ora io ti parlerò e tu rispondimi. Parla parole diritte, pastore, e la tua confidenza non in me poni, ma nella santa verità. Cosma, questa è la santa verità. Dal pian di Puglia mi tornai a monte con la mia mandra il dì del Corpus Domine. Com'ebbi preso luogo da diacciare, scesi alla casa per i miei 3 giorni. E trovo nella casa la mia madre che mi dice:
figliolo, voglio darti donna. Io dico, madre, guardo sempre il tuo comandamento. Ella mi dice, bene, è questa la tua donna. Si fanno le sposalizie. Il parentado viene e m'accompagna la sposa alla porta. Io era come un uomo all'altra riva d'una fiumana che vede le cose di là dell'acqua e tra mezzo passare vede l'acqua che passa eternamente. Cosma, fu la domenica. Bevuto io non avea papavero col vino. Tuttavia, perché mai sì grande sonno mi venne sopra il cuore smemorato? Io credo che dormì 700 anni. Il lunedì ci alzammo ora tarda. La mia madre ruppe il suo pannello sopra il capo della Vergine che pianse. Io non l'avea già tocca. Il parentado venne con le canestre di frumento, ma io, muto, me ne stavo in gran tristezza, come fossi nell'ombra della morte. Ed ecco d'improvviso entrare quivi tutta tremante questa creatura. I mietitori la perseguitavano, cani che volevano conoscerla, ed ella ci pregava la salvezza. E niuno di noi, Cosma, si mosse. Solo la mia più piccola sorella corre e s'artisce a chiudere la porta. Ed ecco che la porta da quei cani è percossa con ogni vitupero e s'apre contro questa creatura, bocca di frode, con parole d'odio. E il parentado vuol gettarla al branco. Ed ella trista, presso il focolare, chiede pietà che non ne faccia strazio. Ma io stesso l'afferro e la trascino per odio e frode, e trascinarmi sembra il mio cuore di quando ero fanciullo. Ed ella grida, e io sopra di lei levo la mazza, e le sorelle piangono. Ed ecco, dietro di lei, Cosma, con queste pupille, vedo l'angelo che piange. Lo vedo, oh santo. L'angelo mi guarda e piange e tace. Io cado ginocchioni, perdono chiedo, e per punire questa mia mano prendo di sul focolare un tizzo ardente. No, non ti bruciare, grida la creatura, e poi mi dice, oh, Cosma, santo, con acque di neve tu ti sei battezzato alba per alba, e tu vecchia conosci tutte le erbe che sanano la carne cristiana, sai la virtù di tutte le radici. E tu, malde, con quella tua forcina, tu saper puoi dove i tesori siano nascosti a piedi morti, che sono morti ore 100 anni, ore 1000 anni, è vero? E profonda, profonda è la montagna. Ora io vi chiederò, voi che sentite venire le cose di tanto lontano, quella voce di qual mai lontananza venne e parlò perché l'udisse Aligi. Rispondetemi voi. Ella mi disse, e come pascerai tu la tua mandra se la tua mano ti si inferma, Aligi? E con questa parola ella mi colse l'anima mia di dentro le mie ossa, così come tu, vecchia, cogli un semplice. Beh, un'erba rossa che si chiama glaspi e un'altra bianca che si chiama egusa. E l'una e l'altra crescono distanti, ma le radici loro si ritrovano sotto la terra cieca e la s'annodano tanto sottili che neppure le scopre Santa Lucia. Diversa hanno la foglia, ma fan lo stesso fiore ogni 7 anni. E questo è anche scritto nelle carte. Cosma sa le potenze del Signore. Ascolta, Cosma. Il sonno d'obblianza m'era stato mandato al capezzale. Da chi? La mano innocente aveva chiuso la porta di salute e m'era apparso l'angelo del consiglio. E una parola di labbra s'era fatto pegno eterno. Qual era dunque la mia donna di fronte al buon frumento, al pane mondo e al fiore? Pastore Aligi, la stadera giusta e le giuste bilance son di Dio.
Tuttavia, prendi pure intendimento da colui che t'ha fatta securtà. Prendi pegno da lui per la straniera. Ma quella che non fu tocca, dov'è? Mi tornai allo stazzo dopo vespro, la vigilia di San Giovanni. All'alba mi trovai di sopra a Capracinta e stetti ad aspettare il sole. E vidi da dentro del cerchio sanguinare il capo del decollato. Poi venni allo stazzo e ripresi a pasturare e a dolorare. E mi parea che mi durasse il sonno e che la mandra brucasse la mia vita. Allora il cuore mio chi lo pesò? Cosma, vidi prima l'ombra e poi la persona là sul limitare. Era il giorno di Santo Teobaldo. Era seduta questa creatura sopra la pietra. Non poté levarsi, che i piedi erano piegati. Mi disse: Aligi, mi riconosci? Io dissi: tu sei Mila. E non parlammo più, che più non fummo due. Né quel giorno ci contaminammo, né dopo mai. Lo dico in verità. Cosma! Cosma, se sei là dentro, esci! Eccomi! Chi mi vuole? Chi mi chiama? Oh, cristiani, fatemi la croce! Il Signore vi salvi dal nemico! Per guardarvi la bocca dite un pater! Oh, Cosma, questo giovane è i demoni! Or son tre giorni che lo hanno invaso! E vedi, vedi come lo travagliano! Tu che già liberasti Bartolomeo del Cionco alla Petrara, tu scacciali da lui e lo guarisci! Sa di buon cuore, figliuolo, abbi fede! Io te lo dico, non temere! E voi perché l'avete legato? Sciogliete! Cosma! Vieni con noi alla cappella, là noi lo sceglieremo, qui ci fugge. Verrò con Dio, sta di buon cuore, figlio. Vado con Dio. Pastore Aligi, sii rimeritato dal conforto che ebbi nel ricovero tuo. M'hanno chiamato ed ho risposto. Prima che tu prenda la via nuova, considera la legge. Chi perverte la via sarà fiaccato. Guarda il comandamento di tuo padre. Segui l'insegnamento di tua madre. Tienili sempre legati in sul tuo cuore. E Dio guidi il tuo piede, che non sia preso nei lacci e non incappi nella brace. Cosma, hai tu ben udito? Io sono puro, attendo quel che è giusto e mi mortifico. Io te lo dico, interroga il tuo sangue prima di condur te con la straniera. Cosma, non indugiare! Ora uccide! Pace a te, donna. Se il bene sia teco, fa che da te si versi come il pianto senza che soda. Forse tornerò. Vengo, ti seguo, che tutto non dissi. Aligi, è vero, tutto non dicesti. Va sul cammino e cerca del crocifero e pregalo che porti la parola. Ascolta, solo questo da me, Aligi. Io non ti feci male, male non ti farò. Sanati sono i miei piedi e conoscono la via. Venuta è l'ora della dipartita per la figlia di Iorio. E così sia. Io non so. Tu non sai l'ora che viene. Rimetti l'olio nella nostra lampana. Prendi l'olio dall'otro. Ancora, Venè. E aspettami che vado dal crocifero. Bene ho pensato quel che gli dirò. Aligi! Fratel mio, dammi la mano. Mila, il cammino è là, poco lontano. Dammi la mano tua, che io te la baci. È il sorso che concedo alla mia sete. Mila,
Col tizzo io la volli bruciare. È quella mano trista che ti offese. Non mi rammento. Io sono la creatura che trovasti seduta sulla pietra, che veniva chissà da quali strade. Sulla tua faccia il pianto non s'asciuga, creatura. Una lacrima ti resta nei cigli. Trema se parli e non cade. Si è fatto un gran silenzio. Aligi, ascolta. Non cantan più. Con l'erba e con le nevi siamo soli, fratello. Siamo soli. Mila, tu sei come la prima volta, là sulla pietra, quando sorridevi con gli occhi e avevi i piedi sanguinosi. E tu? Tu non sei quello inginocchiato che i fioretti di San Giovanni Battista posò per terra e una li raccolse e se li porta nello scapolare. Mila, una risonanza nella voce hai che mi consola e mi contrista come d'ottobre quando con le mandre si cammina. Cammina lungo il mare. Camminare con te per monti e spiagge, vorrei che questa fosse la mia sorte. Oh, compagna, preparati al viaggio. Lungo il cammino, ma l'amore è forte. Aligi, passerei sul fuoco ardente e che l'andare non avesse fine. Per i monti coglierai le genzianelle e per le spiagge le stelle marine. Se dovessi puntare i miei ginocchi nelle tue peste, mi trascinerei. Pensa ai riposi quando farà notte. Lamenta il timo avrai per origlieri. Non penso. No, ma lascia anche per questa notte che io viva dove tu respiri, che io t'ascolti dormire anche una volta, che anch'io vegli per te come i tuoi cani. Tu lo sai quel che s'attende. Con te partisco l'acqua, il pane e il sale, e così partirò la giacitura fino alla morte. Dammi le tue mani. Si trema. Tu sei freddo, Aligi. Tu ti sbianchi. Dove va il sangue del tuo viso che si perde? Mila, sento come un tuono e tutta la montagna si sprofonda. Ma dove sei? Dove sei? Tutto si perde. Miserere di noi, Vergine Santa! Miserere di noi, Cristo Gesù! Rimetti l'olio nella lampada, che non si spenga, e di carta appena. Prendi l'olio dall'utro, ancora ve ne, e aspettami, che arrivo fino al giaccio. Paura non avere, Dio perdona, perché tremammo, Maria ci perdona. Rimetti l'olio e prega per la grazia.